non ce la faccio più ma io ho di fame basta ho deciso me lo strappo via e me lo mangio aspetta prima sfoglia questo almeno ci mangiamo in due terra scendiamo buondì padrone hai il diritto di esprimere un desiderio voglio che il mare si trasformi tutto in guinness detto fatto allora sei cretino mi dici adesso dove pisciamo il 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 Grazie a tutti.